Va bene, allora ci ha raggiunti Mangoni, che in realtà è sempre stato qui in zona, ma il Mangons questa sera. Anch'io preservavo la voce per il pezzo. Bravissimo, bravo. Devo dire che c'è una scelta difficile. È un po' difficilina, insomma, sì. Per cui ti dovrai impegnare molto. Che cosa canterai per noi, Mangos? Immigrant Song dei Led Zeppelin. Molto bene. Posso dire una cosa prima che parta la base? Guardate quest'uomo. Quest'uomo che poteva fare campagna elettorale nelle scorse settimane basandosi sul fatto che le sue performance sono così amate da radioascoltatori da indurli a votarlo. Certo. Ma lui non ha detto niente. Niente a nessuno. Non ha detto che in una delle liste tra i candidati al primo posto c'era Dario Fo, al secondo Franca Rame e al terzo, al quarto Luca Mangoni detto super giovane. Ha sfidato la buona sorte e gli elettori arcigni e tiranni non l'hanno premiato con il loro voto, ma lui nonostante ciò non si dà per vinto e canta il Led Zeppelin così sbattendosene i coglioni, possiamo dirlo. possiamo dirlo. Non l'ha votato. L'hai detto. Va bene, sentiamo Mangoni. La rabbia del candidato di the hammer of the gold. We draw all shit to new land. Tira fuori tutto. Senti lo sdegno di colui che si è visto tradito come elettorato. Non mi avete voluto, ma io sono qui. Grande Mangons. Rock on. But now you better stop. And you go under ruin. For better truth. You can win this. This time we got to lose it. Oh. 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 Bravissimo. Belle in assoluto di Mangoni, si sente che ci ha messo del suo, c'è la rabbia, comunque c'è la rabbia, esatto. Posso dire con tutto l'amore che ho per l'attuale sigla di DJ Chiama Italia, questo pezzo surclassa qualsiasi contendente. Pensavo una cosa